Ma stai vicino, Massimo? Muovilo piano Bravo, adesso di qua, bravo Adesso su, giù Massimo Ma Massimo, più vicino non vedono Alessia, hai visto, giù che ha guardato il cielo Avanti Su, Massimo Adesso su, tira su Destra, sinistra, sportati dai Bravo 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 Piano Massimo, devi far piano, piano, sennò non vedono Di qua, vieni di qua, bravo Oh, quanti Guarda, guarda, guarda Wow Abbasso giù, abbasso giù, Massimo Abbasso giù, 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 vai giù, vai giù Dai vicino, stai vicino al vetro Su, su Mamo